Vai in costiera amalfitana dicevano, ti divertirai dicevano Ragazzi siamo a casa di candida in costiera, in campagna, siamo arrivati ieri in macchina E io appena arrivato avevo la febbre e sto male, invece loro stanno tutti bene Bastardi, e ora andremo a vedere il terrazzo di casa di candida E' stato davvero geniale perché appena arrivati, non avevamo il termo, avevo 39 di febbre C'è un raffreddore, mal di gola e tosse, ora la febbre forse non è passata E piove, quindi noi siamo venuti al mare, giustamente io avevo febbre e piove E basta, però Milf è contenta Ragazzi siamo sul terrazzo, c'è la preoccupazione per Milf Odente stasera quando andiamo in ristorante, lasciamo Milf sul terrazzo, ma che bello Almeno non stai in casa, se mi piace, e stai fuori, metti che arriva un piccione E la punge, fuori no, arriva un'acqua e la punge No, mi ero perso l'acqua Non lo so, no, arriva un'aquila reale, la porta via Ma che adesso devi vantarti nel tuo paese, che bello Sì che bello E' vero, è molto bello, lo facciamo vedere Siamo sul terrazzo di candida, guardate che bel panorama No, scherzo, qua fa schifo, il panorama bello è di qua Purtroppo c'è questo tempo, però Guardate come si sviluppa sul monte proprio il paese E' bello Però il mare dov'è? Il mare è di là, adesso lo andiamo a riprendere E' vero, sono molto belli i terrazzamenti Però di là, io sono molto più di prima Si vedono molto meglio ed è molto bello Sono molto belli i terrazzamenti, ora andiamo a vedere il mare Se non muoio prima Ragazzi, con estrema gioia abbiamo trovato una sala del regno di Tessimone di Geova Domani mattina mi alzerò apposta alle 6 per venire a citofonagli Ragazzi, di fronte a casa di candida c'è un negozio che fa telettature per animali E dopo lascerò Milf a farci fare il bagnetto Ma voglio farvi vedere come piscia Guardate eh Vabbè Cioè fa 10 pisciate al giorno Ora hai deciso di non Ah cacchio, lo stava facendo? No Andiamo Milf, dai dovevo andare Comunque ora stiamo andando a visitare il paese Che io sarebbe già visto stamattina Perché siamo usciti Io ho preso del pesce da mangiare Pranziamo a casa, da sera usciamo invece Ho preso le medicine per Alessandro perché stava morendo Sì, mentre candida gli stava facendo da badante Occhio, occhio, occhio al momento Ragazzi forse la fa, forse la fa Attenzione, attenzione su due zampe Eh, questa è magia eh Vuoi rifarlo Milf? Dai rifarlo Bis, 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 bis Bis, bis Vuoi segnare il territorio più avanti? Niente Comunque ragazzi lei piscia stando sulle due zampe anteriori Cioè piscia in verticale Incontro, incontro ragazzi C'è un incontro con un altro cane Vediamolo in diretta Appena se ne accorgerò Da me si metterà da bagliare Guardate Guardate, l'altro cane si è già corto di Milf Lei ancora no? Guardate, se ne accorta Incontro, guardate Un nuovo amore nato qua in costiera Oh, zoccoletta, zoccoletta, vieni qua E come si fa a leccare la gna gna? Per gli amanti del sesso fra animali Mi si è fatto leccare la vulva Da un randaggio in costiera No, ma dall'altra parte Cioè, venite vi faccio vedere Cioè, guardando dall'altra parte Qua c'è praticamente il fiume del paese Che taglia in due, diciamo, appunto il paese Guardate Vedete là in fondo? Non so se si vede Vediale Che è là che passa realmente Quello che poi vado nel fiume Ah, perché è su due livelli Sono più marfioni anche i ganni Sì Però sale un odore miasmico È bella questa soluzione Sì, è vero, molto bella Guardatela Vedete dall'alto Si vedrà Ok Qua invece c'è il palazzo comunale Con la stata di padre Vedetelo? E ne ho messo E ne ho messo i crucifissi in mano Vedete? No, c'è padre Pio Sì, hanno messo Ah, come si chiama Noi crucifissi? Quelli per contare le ave marie Non mi viene mai Il rosario nelle mani di padre Pio Ragazzi, vado a chiedere la grazia a padre Pio per guaria Ragazzi, farò una battuta Che probabilmente Susciterà un pochino di polemiche Questo calzolaio onesto E infatti Vedete, calzolaio del pizzo Perché, come sapete Al sud Spesso si paga il pizzo Non pagate Quindi Lui è stato onesto Ragazzi Ah, poi qua Assicuro che noi siamo tutte persone per bene Qua, ma certo, certo Invece qui, ragazzi C'è anche la chiesa Dedicata al Al nostro porno star italiano Pi famoso al mondo San Rocco Cioè, è la chiesa E ha grandezza naturale Cioè, come se Il suo membro Diciamo È stato preso come metodo di misura Ma questa è blasfemia? Ma ne sticca è blasfemia No, questa è spazio Vi dipendi o Ha la religione Ragazzi Milf sta guidando Un delfino arancione Che sorridere Con il mascara Guarda che sta lì Ragazzi Io invece ho appena scoperto Che qua In costiera ci sono Cioè, noi siamo abituati A dei limoni Che sono single Qua ci sono i limoni Sposati Dopo il matrimonio Un limoncino? Sono grandissimi Quanto peserà un limone? Quattro chili? Un chilo Cioè, per far capire Nel senso, vedete È così Sono dei meloni Ci sta, buoni E vuole essere come il mio chihuahua Ragazzi Al mattino bisogna mangiare Sempre mezzo limone Ragazzi, la metafora È con i testicoli degli uomini I limoni a cui siamo abituati Noi sono i testicoli degli uomini Prima del matrimonio Quei limoni sono i testicoli degli uomini Dopo il matrimonio Guarda, anche lì Usano dei limoni anche nei ponteggi Ah no, scusate Milf è usciato sulle borsese Della spesa di una signora È vero, è stato geniale Ma la signora è bella Perché era pure contenta No, poi Sono animali Qui noi siamo gente simpatica Non ci importa Cosa? Noi siamo persone carine Noi chi, scusa? Noi, no Perché ti stai ghettizzando da sola? Non ci importa A Milano Così Se fosse successo a Milano Minimo Avrebbero ucciso Milf Ah sì Milf, ora invece qui è diventato Una specie di santona Ragazzi, questo è il momento Da un botto di like È un combattimento clandestino Tra cani Vai, attacca Milf Cani grandi come le galline Ma che razza è? Già che razza Che bello che è Che bello E quattro mesi ha? Quattro mesi Quasi tre, quasi tre Ed è grosso come dire un anno Oddio No, mi sono perso la caduta Ragazzi, è geniale In questo momento qua È un momento like Il tuo è maschio? No Ehi, un bel truccione È un piccolino Come si chiama? Prince Prince Cazzo, è appena morto Adesso che è morto? Che carini Ti viene il distinto paterno? Ma verso dei cani no Devo dire Sono teneri Facebook Devo guardare lì C'è la gente Facce buon Facce bohre Bocche qua Facce buon Facce buon Facce buon Facce buon